Ma bella a tutti ragazzi, siamo in questo nuovo video, sono EvroGenergigi ragazzi, oggi siamo qui su Overgrowth Ragazzi allora, vi descrivo velocemente cos'è, sarebbe dei conigli che combattono In pratica, adesso vediamo Ok ragazzi, eccoci qui, siamo qui con un coniglio che combatte, tipo un coniglio ninja Subito l'abbiamo ucciso Godo, Godo Praticamente posso stare in squadra, cioè dipende, dipende anche da squadra sono E niente, sono troppo forte, vi dico che ci ho già giocato, cioè tutto il giorno praticamente Quindi sono abbastanza allenato E poi avevo già registrato un video di 30 minuti ma che andano in cacciata, cioè nel senso ho dovuto buttare perché Ok ma io non ho specifico perché è troppo complicato, ora comunque ho dovuto buttarlo quel video E quindi eccoci qui signori, uno contro uno, madonna Madonna li distruggo tutti regà Allora adesso provo a combattere normalmente, ho messo difficoltà tipo media, cioè si chiama hardcore, però è tipo la media Suga, no, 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 scherzavo, scherzavo amico mio, scherzavo, volo via Madonna, no, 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 ciao Tutte e due contro di pietra, no se strunziano ecco Madonna, ma Che gol ho fatto Via Subito un calcio al volo ragazzi, quello l'ho distrutto praticamente Ancora il giallo No, tu non mi dici, oddio ho sbagliato Aiuto, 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 no, devi toccare Non mi toccare, non mi toccare Bello del zio, allora io direi che non combattiamo, dai Cioè, è quello che vogliono loro, ma noi possiamo scappare, guarda È stupido allora, ma guarda Se riusciamo ad accapparci possiamo uscire Noi, non gliene frega un cazzo Vaffanculo Suga, no È ancora vivo Scappa Ok Mi sento uno che fa tanto parkour Invece no Calcio Al volo Suga Boom A terra Stai a terra, madonna Ok, eccoci Subito un calcio al volo ragazzi Scusa, la mia mossa è sinceramente principale Me ne vanto, me ne vanto Quella da Tutto da dietro Ma sei un grande Perché dopo la arrivo io E uccido tutti Cioè, in realtà ho uccido l'ultimo che è rimasto Madonna No, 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 no Oh, bravo Bravissimo No, via, via No, questo qua ragazzi ci fa il culo se lo scappiamo Adesso Suga Incaccia al volo Più o meno ragazzi questa qua ha la modalità Cioè, ci sono in realtà altre diverse modalità C'è anche la modalità storia E altre modalità che dopo vedremo Ok, muori Non riesco a colpirlo, ok Allora, regà C'è la mossa finale Facciamo Aha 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 Guarda Aha Sta funzionando Boom Non so come ho fatto a prenderlo Ma l'ho ucciso comunque Guarda, ecco Io non ho mossa Aha Aha Muori No, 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 no No, no, no Via, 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 via Da dove sei stupido Ok ragazzi, diciamo che la musica che stavo sentendo prima mi ha fatto un po' male Sto sanguendo un po' dall'orecchio È tutta colpa tua Ok, saliamo al muro Oh, no, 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 no Ti voglio bene Mi sono suicidato ma sono stupido No, eccolo Madonna Allora, ti devo uccidere No No, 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 scherzavo Aha Aha Scasca Sì No, si rialzano subito Ma subito morto Ok, adesso sono in coppia Subito al volo L'ho distrutto Invece No, ancora vivi Madonna No, il mio compagno è inutile Però Sei proprio inutile Guardalo per terra Strascicante Mentre io qua l'otto Ancora al volo Vai, godo Suga Mi ho giusto uno Potrei vincere per la famiglia Boom Per la famiglia 1-0 Ma come si fatto gol? Beh In realtà Mi è 4 di tiro forte Sti conigli Guarda In teoria faccio dei tiri Oddio Sei un coniglio Se Se ammazzi in due contro una Invece Eccoci qui Oddio No Ok, ragazzi Questo qua ci muoio sempre Ci muoio sempre Con le armi Non le usate le armi Oh Fanno male Al volo No, no, no No, tu non mi tocchi Pezzente Di un pezzente Mi da dietro quello Pezzenti Mai Allora vi faccio così No, non funziona un cazzo Ma li scrivi sempre Johnny Voglio fare qualcosa Grande Johnny Grande Johnny Ti ho detto di fare qualcosa Subito l'ha fatto Ok E se questo era il segreto Non lo potevi dire prima No Madonna L'ho distrutto Funzione scivolata Ma sei stronzo allora Sì, bravi Notate fra di voi Adesso arrivo io Ragazzi Vi dico Farò sempre sta mossa Che salto E li distruggo Ma No Sto domenando uno Ah, bravo Stronzi No, l'ho ucciso Con un laborello Madonna L'ho ucciso anche una ragazza Di vinco sempre Anche in difficoltà Hardcore Ragazzi sono troppo forte A parte quando andiamo Oddio Ecco il mio amore Ragazzi Questa in realtà È la mia amante Ha scoperto che sono sposato Però lei non me l'aveva chiesto Cioè scusami Dai, ma non essere incazzata Dai Capisco che Posso votare che qui ha il ciclo No, no, no Scherzavo Non ce l'ha il ciclo E Diciamo è quello che vogliono Rossita Rossita non mi uccidere È quello che vogliono i piani alti Ma dove vai Rossita Vieni qua Dammi un bacetto Dammi un bacetto Dammi un bacetto Allora sei stronza Ma muori Niente Io ho distrutto una zappa Tipo No Rossita Allora sei doppiamente stronza Ecco Questo Quell'orecchio insanguinato Perché Tu parli Ecco Questo è il problema Diciamo che mi sono messo Mi sono messo in cosa Quei si chiamano I tappi belle orecchie No, via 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 Diciamo no Sto distruggendo Un'accaparole Schiacciato in faccia E andiamo Eccoci Un'altra mappa Allora L'ho cambiata Ma Prima sai Tipo bugare un'altra mappa Che Cioè si bugga sempre Quindi Ho sbaglio a selezionarla Però Io sono contro uno L'ho distrutto Ma è ancora vivo Ah no C'è me sa c'era un altro Ok Io salirei perché Odio stare qua sotto Andiamo un po' Dove è l'altro tipo Dov'è il coniglio Ah no è morto Ok Perfetto Venghi venghi Che tiro un pugno Oddio L'altro è cascato nella lava Come uno stupido Se Se abbiamo Oddio A me è tutti contro tutti ancora Ma non sto per morire dalla lava Non va bene Madonna Madonna Gli morì No Aha No Ho sotto la mia mossa Via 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 No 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 Mi sono appena suicidato Un'altra volta Non va bene Arrivo io No lo porto Zio lo porto Ma perché mi dovete menare a me Se sei in due Bastardi Buona raga Mi sta sanguinando le orecchie Probabilmente è prima per Rossita No Ok Mi sa che era due contro due E niente Quindi non ho aiutato il mio compagno L'ho nominato Venghi qui Aha No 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 E va Ma che momento epico No ancora questo Un pugno in bocca E let's go ragazzi Sono il conio più forte della storia Oddio Madonna No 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 Suka Oddio sto per morire Saliamo eccoci Sono arrivato Stronzo Vaffaculo No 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 Non è ancora Ma che cosa ho fatto No no L'epicità L'epicità di questo momento Me lo volevo un attimo godere Se riesco anche a parlare Mi faccio anche un favore Ok Il match is over È finito Fight Uno contro uno Boom Subito è finito ragazzi Ho All'opposto dei gambe Ho dei fucili in mano E subito ha capito che deve scappare Ormai è la prassi Pensai che è cascato No Non è cascato Allora ci penso io Battere via da ring No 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 Scherzavo No ci vuoi rimanere No Suka Dimmi che è morto No è viva ancora Ma non è Devi morire Ti voglio L'ho morto È inutile Quindi sei sparta This is Sparta